La cassa con l'ippocamaleon fenicottero ha iniziato la discesa a questa velocità Sempre di più, fila come il vento, ah un albero, frena cassa, frena l'ippocamaleon fenicottero Evitato, e ora via, giù, avanti, sotto Tuffo Arrivato Lasciatemi bere, brucia il pepe Bere, bere Ho mangiato cinque banane, ma che lotta Ah, mi sono fatto male a un piede Tutte le pegne ruffate Visto cuccioli? Ve l'avevo detto che era uno scherzo di cattivo gusto, è finita male